solo l'ingegnosa equazione esista soltanto rappresenta la definitiva via per la comprensione del nostro sommo autore. Pira per pira, dello per dello, pirandello. Lo vedo già, voi vi interrogherete perplessi di fronte a tale miracolo matematico. Vi direte voi, pira per pira fa pira al quadrato. Come? Chi ha detto pirla? No, non pirla al quadrato, scusate, pira, ho detto pira, non pirla. Pira al quadrato. Lo stesso vale per dello. Dello per dello uguale dello al quadrato. Ma non solo questa moltiplicazione suscita perplessità. Difatti, fra pira e dello manca una n, è la palissiano. Ma per quale afghana e imperscrutabile ragione è rimasta elisa questa consonante, autentico trait d'union fra le due entità contrapposte e antitetiche pirandelliane? Sorge allora l'interrogativo. Sarà stata la N occultata fra le prosperose protuberanze gluteali, intendesi chiappe, di un lottatore di sumo? Oppure, altra ipotesi, si sarà ispirato il nostro valente scienziato, professore Clyde Crash-Cup, dicevo, si sarà egli ispirato al principio di indeterminazione di Heisenberg? O ancora, avrà egli attinto al mistero del bosone di Higgs? Nessuno dico potrà mai scoprirlo. Ma una cosa è certa: il mistero racchiuso in questa N mancante, che rappresenta la chiave di comprensione dell'equazione pira per pira, dello per dello, pirandello. Ebbene, qui sta il mistero. Ecco, signori, perché possiamo affermare con l'eminente professore Clyde Crash-Cup, qui è stata raggiunta l'ultima frontiera dell'universo negli studi pirandelliani. Nulla di più si potrà mai dire. E qui tutto si fermerebbe. Ma a questo punto, colpo di scena, sorge un angosciante dubbio. Ma Pirandello è veramente esistito? Oppure si tratta di un mero frutto della fantasia collettiva o del delirio di una mente malata? Sarà una coincidenza che 6 personaggi fossero in cerca di un autore? Se questo autore fosse stato lì, evidente, non ci sarebbe stato bisogno di cercarlo, non è vero? Allora, sarà Pirandello scaturito dall'immaginazione morbosa e contorta di un Stanley Kubrick? Kubrick, il noto e, ammettiamola, geniale regista che tutti conoscono. Lei lo conosce, non è vero, signorina? Dunque, dicevo, Paisley Rubik, autore del famosissimo film Shining, ma penso piuttosto a Odissea senza spazio e, come dice? Ah sì, certo, Odissea nello spazio. Chissà, forse, mentre il grande regista stava elaborando scusate, la grande cabala dell'allunaggio del 1969 per conto della CIA, allunaggio che tutti sanno benissimo non ha mai avuto realmente fuoco, bensì fu magistralmente inscenato in uno studio cinematografico londinese. Ebbene, mentre maturava la colossale macchinazione in uno studio adiacente, prendeva vita il mito di Pirandello. Ma
controbatterete voi. Il mio vecchio insegnante di italiano già mi parlava di Pirandello già prima di Kubrick. Arguta osservazione. M'ammetto, con umiltà m'ammetto, forse non sarà stato Kubrick l'occulto regista di questa epocale presa in giro, tuttavia una soluzione c'è. Potrebbe essere stato un bisnonno di Kubrick. E chi ci assicura che Kubrick avesse un bisnonno? Obietterà qualcuno di voi. E qui io sono in grado di garantire a chiunque che secondo recentissime ricerche scientifiche nel campo della biologia riproduttiva e genetica, alle quali mi sono personalmente interessato, si è potuto inequivocabilmente accertare che tutti noi abbiamo avuto un bisnonno. E se i risultati preliminari si confermano, ciò varrà anche per le bisnonne. Queste ricerche sono state eseguite sulle parameci. A riguardo di logica, se ciò vale per i parameci transgenici, a riproduzione sessuata perché erano le parameci speciali, deve per forza valere anche per il grande regista Jonathan Kubrick. Come dice signorina? Stanley Kubrick, Brubick, ma insomma poco importa. O dunque, la grande manipolazione potrebbe essere stata orchestrata già nel XIX secolo o ancora prima. È la storia che ce lo insegna. Diversi sono i personaggi mai esistiti. Seri dubbi sono emersi su Guglielmo Shakespeare, autore dell'Enrico IV, guarda caso, come Pirandello. Essere o non essere? Questa, a prima vista, banale interrogazione, è solo apparente frutto di una mente malata o di una sindrome psicotica dissociativa. Questa frase sottende l'arcano dilemma dell'esistenza e nel contempo la negazione della stessa, come l'universo sorto dal nulla che ci pone l'interrogativo sull'esistenza stessa dell'universo. Questa semplice frase, essere o non essere, concepita da un'entità che forse non è mai esistita, indica antetempora il dubbio sulla futura esistenza di Pirandello.